Sono proprio contento di aver avuto la possibilità di averti qui con noi per tutto questo tempo. Oh, papà, papà, sono così felice di essere qui con te e tutta la famiglia, immersa in questa natura. Mai mi sono sentita così libera, così felice. Verso il tramonto fecero una passeggiata nel bosco dei castagni. Un'ombra deliziosa. Qualche raggio di sole che si insinua fra le fronde, lo stormire muto e prolungato dei rami più alti, e poi, d'un tratto, silenzio solenne e profondo. Sotto quelle immense volte di rami, in quell'andirivieni sterminato di viali, si avrebbe quasi paura, se la paura stessa non fosse piacevole. Le foglie secche frusciavano sotto i loro passi. Maria! Se l'aria di campagna ti fa male, tuo padre non insisterà a tenerti qua e ti permetterà di tornare al tuo convento. Ma io sto bene qui, madre! Maria, io non sono stupida. Io credo che tu ci stia nascondendo qualcosa. E credo di conoscere il tuo segreto. Posso chiederti una cosa? Sì. Ma tu hai mai dubitato della tua vocazione? Lo so che non ho nessun diritto di chiedertelo, ma chi altro conosci che ti permetta di esprimere liberamente quello che pensi e quello che senti davvero? Io sono nata per essere una suora. E non sei felice qui, lontano dal convento? Sì, ma questo non è il mio mondo. Maria, ti prego, guarda nel tuo cuore prima di tornare laggiù. Io lo amo, lo amo. È una terribile parola, è un delitto. Questo non consolerà Giuditta, temo. Ma mamma! Da come si comporta Giuditta sembra che si siano già sposati. Sposati? Stupido! Volevo essere io a dirlo a mia sorella per prima. Più la forza di lottare. Vorrei morire, ma ho paura dell'inferno, perché io amo il mio peccato. Anch'io inorridisco di quello che penso e non ho la forza di pregare Dio, perché non oso alzare lo sguardo verso di Lui. Nino! Non vedi come sono pallida? Non senti come il cuore mi duole, Nino! Nino, ti prego, fammi la carità di guardarmi, Nino! Straziata dal dolore per l'impossibilità d'amare, privata della sua libertà, dei suoi istinti naturali, Maria è stata come quella povera capinera chiusa in gabbia. Una foglia secca di rosa le rimane fra le labbra.